Nel bel castello o alveare dell'austera austro-ungarica città hanno abolito oggi gli specchi, le madame senescenti floride, i cicisbei gracidanti smorfie, per non doversi più ripetere sgravi ridevoli in appassita acute, avvizziti seni, anchilosate gonadi, ci si incontra sotto i portici, sgranando rosali a capofitto si sbirciano le altrui anomalie, sorseggiando rosolio in offelleria, tronfi di una presunta infallibilità, si giunge senza fretta a contraddirsi per poi riparare nel maniero o arnia, confidando in intemperante minuetto Non è mai troppo meno, dico, di uno spettro smerigliato io, raccontarmi bene una giornata Sonnacchioso la mattina, sonnolente il pomeriggio, così assopito in serata, ma vigile tutta la notte Mi posso giusto aggirare in una megalopoli di affitti, come abile agente mobiliare Ho una chiave passepartout per parlare alle coscienze, passione segreta per te Hai i piedi bianchi e la testa piena di chiavistelli e forzieri vuoti Numeri a sorte, non temo la morte, spalanco le porte, dove son più corte le giornate storte Grazie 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 Grazie